Video giornale turinese 7 Buon giorno per un Che l'FF alla rù, come d'habitude, non che se l'era scordata ni che pare parisso de poca importanza ma se giurla che lo gelo mordeva il calcagno come un cane arraggiato un pitbull du pensiero la flanerie d'oscriba e, in questo tempo, diventa come un rêve di dreamers, una rivolta e se copia in culetto Allor che silenzioso e muto il paso tende a sfiorar la bannera e sa velocio all'asta del ridente e soprattutto a manca attino che mancano gli sordi lo trabaco e se che peggio l'upana alimentare della mente il che te fa sentire con le sotre la classe de bello spirito e bella gente a cavalcare l'onda ronzinante Allor che silenzioso e muto e bianca come neve soffre distesa e sembra l'unire senza fare distinzione tra l'erba buona e quella malamente tutto protegge l'unire e Grazie a tutti.